ancora Fausto riparti con Cico Purgatorio scarica per Zazza Ferrari il tiro e il gol di Fabio Zazza Ferrari il Sassuolo in vantaggio Fausto scarica per David De Luiz Corradini vediamo David De Luiz Corradini gli lasciano lo spazio e c'è il gol di David De Luiz Corradini ho ritrovato anche la penna vediamo c'è la deviazione e il gol della Samp autogol di Vagnucci vediamo Monetini interviene Fausto, qui c'è il fallo di Monetini ma il pallone è sempre via di Fausto accelera Fausto, il tiro e il gol di Andrea Fausto sul pallone Fausto Ferrari Ferrari sbaglia rischia e diventa un autogol ancora di Zazza Ferrari sbaglia il colpo di testa Lattanzi Talamoni Fausto vince il contrasto la mette in mezzo per Cico Purgatorio interviene Latini Purgatorio per Zazza Ferrari il tiro di gol di Zazza Ferrari Peranzi no di Talamoni riparte la Samp in contropiede con Lattanzi il doppio passo Monetini il tiro e il gol di Monetini che riapre la partita grandissimo di due vediamo Michele Corradini il tiro e il gol del Sassuolo adesso il risultato è sul 5-3 e c'è il gol di Cico Purgatorio la mette in mezzo Purgatorio lo fa il gol di Purgatorio su assist di Fausto vediamo riparte Corradini velocissimo Corradini appoggia per Purgatorio la finta di Purgatorio l'assist splendido per Michele Corradini la finta di Purgatorio di Glicie Grazie a tutti